ecco la spigolatrice di sabri era recendo erano giovani e forti e sono morti una mattina me ne andavo a spigolare mentre vedi una barca con la band una barca a vapore con la bandiera tricolore erano recendo erano giovani e forti e sono morti questa è la spigolatrice di sabri erano recendo erano giovani e forti e sono morti la spigola viva la spigolatrice di sabri